Negli anni 60 ero un ragazzino e feci un viaggio a Roma con i miei genitori. Si decise di andare a visitare la Basilica di San Pietro nella città del Vaticano. Arrivati davanti all'ingresso, un funzionario ci fermò. Mio padre aveva i calzoni corti e non lo fecero entrare. Alla mia mamma dissero di coprirsi la testa con un velo. Osservate adesso come è stato ridotto il massimo tempio della religiosità cattolica. Per entrare nella Basilica di San Pietro, nella città del Vaticano, bisogna passare attraverso il metal detector, strumento che usa l'induzione elettromagnetica per rivelare la presenza di metalli. Veniamo quindi controllati severamente anche per entrare nella Basilica di San Pietro, che dovrebbe essere il tempio più sacro della spiritualità e religiosità del cattolicesimo. Non viene però controllato per niente abbigliamento e comportamento di questi presunti credenti. Pare che il controllo delle persone che entrano in Vaticano sia stato affidato ad un'azienda israeliana e già questo la dice lunga su chi davvero comanda in Italia e in Vaticano. Nella Basilica di San Pietro non si entra più per pregare e nemmeno per stare in silenzioso raccoglimento in un luogo sacro. Chi entra in San Pietro lo fa solo per curiosare, per fotografare, per discutere, per commentare, per passare un po' di tempo in allegria. Il più grande tempio della religiosità cattolica è ridotto ormai ad una vera piazza di mercato, con persone che sono vestite in modi vari, appariscenti, chiassosi, pacchiani, irriverenti, irriguardosi e a volte anche offensivi per un luogo dedicato al culto. Ci piacerebbe davvero sapere se questa permissività viene tollerata anche davanti al muro del pianto in Gerusalemme o davanti alla Kaaba della Mecca. Non solo lo Stato, ma anche la Chiesa cattolica è nelle mani di gente ormai priva di morale e di pudore evangelici. Guardando queste immagini potremmo solo dire, con infinita tristezza ed amarezza, fuori i mercanti dal Tempio di Dio. Et principalement, leur grande erreur, c'est l'œcuménisme. Et l'œcuménisme, ils enseignent un œcuménisme qui est contraire à la foi catholique. Je pense qu'on peut et on doit même croire que l'Église est occupée, Elle est occupée par cette contre-Église que nous connaissons bien et que les papes connaissent parfaitement et que les papes ont condamné tout au long des siècles, depuis maintenant bientôt 4 siècles. L'Église ne cesse de condamner cette contre-Église qui est née avec le protestantisme surtout, qui s'est développée avec le protestantisme et qui est à l'origine de toutes les erreurs modernes, qui a détruit toute la philosophie et qui nous a entraînés dans toutes ces erreurs que nous connaissons, que les papes ont condamnées, libéralisme, socialisme, communisme, modernisme, sionisme, que sais-je, nous en mourrons, les papes ont tout fait pour condamner cela, et voilà que maintenant, ceux qui sont sur les sièges de ceux qui ont condamné ces choses-là, eh bien, sont maintenant d'accord, pratiquement, avec ce libéralisme et avec cet œcuménisme. Alors, on ne peut pas accepter ça.
Et plus les choses s'éclairent, et plus nous apercevons que ce programme qui a été élaboré dans les loges maçonniques, tout ce programme a été élaboré, toutes ces erreurs ont été élaborées dans les loges maçonniques, eh bien, on s'aperçoit tout doucement, et avec des précisions de plus en plus grandes, qu'il y a tout simplement une loge maçonnique au Vatican.